Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto dal titolo della mascherina, oggi vedremo come sarà il mese entrante di marzo 2002, scusate, 2020. Quindi se non l'avete ancora fatto vi chiedo di iscrivervi al canale di Ildegarde del vostro Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei gruppi Facebook e di Telegram dove lunedì sera alle 20:30 teniamo un percorso di esoterismo con domande e risposte. Se volete fare delle domande, vi prego di scriverle sotto qui in descrizione sul tubo e eventualmente sui gruppi di Facebook. Bene, cari amici, adesso iniziamo con una bella mischiatina delle nostre sibille chiacchierine e poi facciamo 3 mazzetti e decidete poi, secondo le vostre vibrazioni, quale mazzetto è idoneo a voi. Quindi 1, 2, 3, 3 mazzetti. Via, iniziamo subito con questa bella mischiatina, così da vedere cosa le sibille chiacchierine anche per il mese di marzo ci vogliono dire, ci vogliono consigliare. Bene, fatto. Primo mazzetto, secondo mazzetto, ecco, 3 mazzetti, mettiamo bene i mazzetti a favore di camera. Bene, allora cari amici, 1, 2, 3, mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. Concentratevi, entrate in vibrazione con i mazzetti, sceglieteli, eventualmente fermate anche il video, rilassatevi, state tranquilli, cercate di entrare in sintonia su cosa vi vuole dire il video, i mazzetti per questo mese di marzo. Bene, 1, 2, 3. Bene, partiamo col mazzetto numero 1. Conversazione, falsità, denaro, nemica, fortuna. Mettiamo bene a favore di camera le carte. Guardiamo assieme. Conversazione, falsità, denaro, nemica e fortuna. Ripeto, conversazione, falsità, denaro, nemica e fortuna. Allora, qui vediamo subito un mese un po' particolare, perché all'inizio avremo dei bei momenti, nella prima decina del mese avremo dei momenti con però qualcosina di ingannevole. State attenti perché c'è qualcosa che in queste conversazioni, in queste amicizie, in questo periodo positivo ci sarà qualcosa che si avvicina in modo poco favorevole. Però attenzione che avete qualcosa di interessante qui, vedete? Avete qualcosa di interessante qua, denaro, quindi attenzione perché qui ci sarà qualcosa di positivo, però sempre con la falsità abbiamo una nemica che sta puntando contro di noi, quindi avremo un inizio di mese molto positivo con qualcosa che ballerà male con la falsità, ci porterà del denaro, però questa gioia, questo gruppo, questo periodo favorevole, però attenzione che vediamo qualcuno di geloso che ci vuole portare qualcosa di negativo, però non sarà abbastanza forte perché la fortuna lo frenerà. Quindi io direi che partendo con gioia e serenità, chiudendo con fortuna, tutto quello che è in mezzo è solamente una cosa che passeggera, a tranne che il denaro che chiaramente è baciato da fortuna. E quindi direi che per chi ha scelto il mazzetto numero 1 la cosa è molto positiva. Bene cari amici, quindi il mazzetto numero 1, a parte qualche furberia di metà percorso di qualcuno che incontreremo, no? Direi che il mazzetto numero 1 parte con conversazione, chiude con fortuna, è un bel mazzettino. Vediamo il mazzetto numero 2, casa, amore, allegrezza di cuore, disgrazia e stanza. Mettiamole a favore di camera e vediamo un po'. Allora, abbiamo partenza del mese, casa, quindi sicurezza e sicuramente qualcosa di molto positivo perché vedete amore e allegrezza. Amore e allegrezza
e casa sono un triumvirato di 3 carte stupende, quindi avremo sicuramente un incontro favorevole o il nostro amore sarà rinforzato e alle grazie cuore avremo sicuramente qualcosa di positivo. Purtroppo c'è qualcosina a 3 quarti del mese praticamente nella seconda decina che porterà qualcosa di poco favorevole, ma alla fine, vedete, tutto si risolverà in qualcosa di positivo. Vedete, stanza, quindi la stanza è un posto di sicuro, insomma, un posto sicuro che bacia bene con casa. Quindi anche qui vediamo casa di apertura e stanza di chiusura con amore e alle grazie ai cuori. Quindi la disgrazia sarà una cosa passeggera di eventità. Anche per il secondo mazzetto che ho scelto per marzo è un mese veramente favorevole. Bene, primo e secondo mazzetto diciamo che sono propositivi. Vediamo il terzo mazzetto. Superbia, messaggero, deliranti, sospiri e menino. Mettiamo a favore di camera. Ecco qui, cari amici, vediamo, superbia, all'inizio ci sarà del mese qualcosa che voi, insomma, vedete il muro dietro l'animale, il pavone, quindi vedete che c'è qualcosa che si sta per tagliare. Riceverete un messaggio nella prima decina del mese che vi porterà un po' di contrarietà e vi farà, vedete, sospirare, nel senso che sarà un mese un po' impegnativo i primi 20 giorni. Vedete, messaggero, delirante, sospiri, questo indica che il mese di marzo per voi, per chi ha scelto il mazzetto numero 3, sarà impegnativo a livello emozionale, però vediamo che sul finale avrete l'Imineo, quindi quella cosa che voi sospirate, quindi verso il 20 del mese sarà a vostro favore Imineo. Quindi anche qui io vedo che l'inizio del mese sarà un pochettino traballante, ma verso la fine sarà tutto a vostro vantaggio. Bene, cari amici, anche per chi ha scelto il mazzetto numero 3 sarà un mese, insomma, i primi 20 giorni un pochettino impegnativi, ma poi la cosa dovrebbe andare a buon fine. Bene, cari amici, anche qui oggi il vostro Marietto Veneziano ha concluso. Vi chiedo, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Legale Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie, cari amici, e alla prossima. Ciao.